Un trippit linea miurna ne metti inna Oh, ciao, ciao Ce ne andiamo insieme? No, oggi mi viene a prendere mia sorella grande, Maria Ah, quella buona Sì, quella buona Sì, e quella che fa? Studia, studia Va all'università Ah, e che fa? Legge E non scriva ancora, no? È strano, ma... Alla è volta, magari